Una grande porzione di cielo. Mi fermavo a guardarla dalla terrazza del bastione di Saint-Rémy. Ma quanto cielo c'è in questa città? Mi domandavo sempre. Un cielo purissimo, azzurro e profondo. Qui c'è più cielo che a Buenos Aires, più cielo che a Rio de Janeiro, mi rispondevo. E rimanevo lì, incantata, ad ammirare Cagliari e a goderne il profumo. Quel guardarla dall'alto, quel sentirmi di vedetta, mi faceva provare un senso d'appartenenza molto forte. Allora pensavo che sarebbe stato meglio nascere sarda. Almeno avrei avuto una stirpe alle spalle, una base da cui partire. Il sole alla fine tramontava. Un sole severo, estremo, talmente incombente da farmi sentire una rifugiata. Eppure ero riuscita ad accettarlo anche in estate. Me la ricordo bene, Cagliari. Era diventata un'abitudine per me. Mia sorella Carla, di ritorno dalla Russia, l'aveva scelta per la sua vita ed io con lei per le mie vacanze e per i miei momenti perfetti. Come quelli trascorsi a Monte Urpino, che tanto mi ricordava il pan di zucchero. Saliamo a Rio, dicevo a Carla tutte le volte che sentivo il desiderio del verde di quei tanti pini e del paesaggio che la sommità di Viale Europa offriva sempre e generosamente ai miei occhi. Abitavamo proprio lì sotto, forse per questo era una tentazione costante salirci, ma era faticoso. Cagliari ancora mi manca. Mi mancano i vicoli della Marina, vivi di mille profumi, e quelli di Castello con i panni colorati stesi nella penombra di stradine strette a rallegrare l'atmosfera di una nobiltà perduta. Ma soprattutto nostalgia per l'isola di Carloforte. Ricordo che lì i volumi di tutte le cose erano piccolissimi, volumi a panchina, mi verrebbe da dire, eppure mai manierati. Le piccole piazze, i piccoli palazzi, il piccolo porto. Anche la lingua mista genovese mi piaceva. Talvolta, quando poi ritornavo a Bologna, anziché rispondere di sì alle domande che mi facevano, mi sorprendevo a dire «Eia». E per chiedere agli amici di seguirmi dicevo loro in sardo «Aiù». La lingua sarda l'ho sempre trovata armoniosa, soprattutto i nomi. Maria Bonaria, Arbatax, Mammoiada. Parole danzanti che sembravano musica all'immaginazione. E mi piaceva il mare di Cala Mosca. Proprio lì accadde un fatto divertente che ho sempre piacere di raccontare. Ero una ragazzina ed ero appena stata eletta Miss Perla dell'Adriatico. Indossavo uno dei primi bikini, il che in Sardegna probabilmente era ancora un po' sconvolgente. Carla, sua figlia, ed io avevamo cominciato a gonfiare un grande canotto. Facevamo più fatica del previsto perché soffiava un forte vento. Il canotto ci sfuggiva di mano di continuazione e dovevamo nuotare a riprenderlo prima che la corrente se lo portasse via. Tutto questo accadeva sotto gli occhi vispi di almeno 38 se non 39 ragazzini che erano appena usciti dalla visita di leva. Stavano lì, con le gambe a penzoloni, su un muretto a secco vicino alla spiaggia e mostravano intenzioni piuttosto bellicose. Fischiavano la loro ammirazione e si facevano notare tirando qualche piccolo sasso in acqua. Finché rimangono lì, pensavo. Invece, poi, mentre spingevo a largo il canotto con a bordo Carla e la sua bambina, ho sentito d'improvviso 38.000 mani che mi afferravano le caviglie e le gambe. Era il popolo invisibile dei futuri soldati che, zitti zitti, si erano tuffati in acqua e in apnea mi avevano raggiunta. Non potevo più andare avanti, nemmeno fare un passo. Era come se i piedi e le gambe stessero sprofondando nella sabbia. «Perché ti sei fermata?» ha domandato subito mia sorella. «Sono tutti qui sotto, mi tengono le gambe», ho urlato. Da allora nella mia vita quasi tutto è cambiato. Il mio entusiasmo per Cagliari invece no. Quello è sempre rimasto intatto nel tempo. Mannaggia, quanto vorrei essere a Cagliari adesso.
quanto mi manca la sua vicinanza con il cielo, perché Cagliari è una città quasi completamente azzurra. Non so bene come spiegarlo. È un fatto misterioso, eppure più che a Napoli, più che a Barcellona, più che a Palermo, a Cagliari è subito azzurro, è subito mare, è subito cielo.